L'occhio del nemico si muove È giunta la fine Ogni giorno Frodo è più vicino a Mortor Come sappiamo che Frodo è vivo? Cosa ti dice il cuore? Venite padrone Venite da Smigol Questa è la tua prova Ogni sentiero che hai percorso attraverso terre selvagge e guerre Ha condotto a questa strada Il nemico non vorrà mai Aragorn sul trono di Gondor È il momento Dagli la spada del re Diventa quello per cui sei nato Il tessoro sarà nostro Lui vuole ucciderci! Mai! Io non lo manderò mai via Vieni Smigolino La scacchiere è pronta I pezzi si muovono Lui è qui Lui è qui Ma non sarà oggi Qualunque cosa accada Resta con me Oggi noi combattiamo! Dobbiamo solo decidere cosa fare Con il tempo che ci viene concesso Vedremo di nuovo la Contea Hai rinunciato alla grazia della tua vita Non posso più proteggerti Non possiamo ottenere la vittoria con la forza delle armi Non per noi stessi Ma possiamo dare a Frodo una possibilità Nooo! No!